Hello everyone! Today we have two words, one for yesterday and one for today. Ciao a tutti! Ieri non sono riuscita a prepararvi un video e così oggi vi parlerò di due parole. One is remember and the other one is remind. Perché vi parlo di queste due parole insieme? Perché in italiano hanno lo stesso significato e cioè ricordare. Anche in inglese questi due verbi hanno a che fare con la memoria, ma remember ha due usi. Remember, più verbo in ing, significa ricordare di aver fatto qualcosa. I remember closing the window before going out. Ricordo di aver chiuso la finestra prima di uscire. Oppure, remember, più verbo all'infinito. Ricordarsi di fare qualcosa. I always remember to do my English homework. Ricordo sempre di fare i compiti di inglese. Usiamo invece remind quando qualcuno o qualcosa ci fa ricordare. This smell reminds me of my grandma's house. Questo profumo mi ricorda la casa di mia nonna. Oppure, remind me to do my shopping later. Ricordami di fare la spesa più tardi. Quindi remind si usa quando l'azione di ricordare non è esercitata dal soggetto stesso, ma è stimolata da un elemento esterno. Non mi ricordo il tuo nome. I don't remember your name. Ricordami il tuo nome. Remind me your name. Anche per queste due parole ho pensato a delle canzoni che potreste conoscere e usare per memorizzare questi vocaboli. Per il verbo remember è stato facile perché è una parola abbastanza frequente. Questa canzone è la colonna sonora di un film con Lady Gaga e Bradley Cooper. La canzone si intitola Always Remember Us This Way. Ricordati di noi sempre così, in questo modo. When the sun goes down, quando il sole tramonta, and the band won't play, e la band non suonerà più, I'll always remember us this way. Io mi ricorderò sempre di noi in questo modo, quindi io ricorderò, non c'è un elemento esterno, ma ricordo parte dal soggetto della frase. In quest'altra canzone invece dei Guns N' Roses, un gruppo rock americano, troviamo la parola remind. She's got a smile, it seems to me, ha un sorriso che mi è familiare, reminds me of childhood memories, mi ricorda memorie d'infanzia, quindi è il suo sorriso che mi ricorda, her smile reminds me of. Ok, il compito per la prossima settimana è completare queste due immagini con il verbo remember oppure remind, one and two. Mandatemi le frasi corrette a questo indirizzo. That's all for this week. I wish you a good weekend and see you on Monday. Bye bye.